Siamo tornati su 1 con la nuova modetta, 2 contro 2 e non so bene come sono le squadre, penso di essere con Mark Io non ho l'idea, scusa, non l'abbiamo decisi prima, io pensavo di essere con Steph Non credo che si possano decidere A caso? Penso di sì Vediamo Allora, lo capite Ah, io sono con Mark Mark mi raccomando Tranquilla che Appunto, io lo sto tranquilla con te, quindi mi raccomando Sto giocando con un campione La cosa bellissima, non so se avete notato, è che potete vedere le carte della persona convitate Sì, sì, sì Quindi è proprio puro strategico Ma che strategico, va? Fere, qua partono insulti pesanti oggi Uh, devi scegliere un altro mazzo Perché non stai, ah, perché sceglielo Mark, c'è due Cambio con Steph È per forza Non è male, non è male come idea Ah, boh, vabbè, non lo so Ok, allora, va bene Tu fido, mi fido Ok, va bene Ok, ok, ce la gestiamo Vai, Fere Ia Vai Fere, iniziamo di arti, eh Iniziano già Hai visto, hai visto che mosseccina che ti ho fatto, eh, Fere Sì, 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 sì Vai, facciamo un cambio di colore, va Vai, vai, cambia pure il colore, tranquillo Ce l'ha? Ok Bravo, Marci No, giallo no, Marco, giallo no Allora, facciamo così e risistemiamo le cose Ho veramente paura Ho paura, ho paura Non ce l'ha, non ce l'ha Me ne prendo perché secondo me non aveva davvero altro Interessante È vero Ha poche carte, quindi Usa quello che pensi Cosa vuol dire? Cosa vuol dire? Bravo, fanciullo Ci siamo così E andiamo Ma dai Non usare la carta che fa succedere cose brutte Usa l'altra Quella in mezzo, insomma Esatto Oh, ma quanto parlare? Dai Qua c'è comunicazione, ragazzi Scusa, si può parlare, no? Abbiamo le nostre tecniche Uno Dai, non ho nulla Cioè, ne ho cose Ma il problema è che non sto mai giocando Adesso Usala Lo uso, sicuro? E prendi le mie Questa è una strategia, raga Che è davvero Aiuto Ho l'ansia Allora, scusami Non ci capisco più nulla Te lo giuro Non capisco più niente Però dovrebbe funzionare come strategia No Non ci credo Abbiamo un problema Abbiamo un grave problema È sicuramente una bella mossa questa No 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 No, no, tranquillo È blu Non ce l'ha Ok, ok, meno male Non ce l'ha Mamma mia Ok È blu Ricordiamoci che è blu, Steph È blu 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 Vediamo È blu È blu È blu È blu Ok Ok Non c'è mai niente Vai Da Guardate Dai Vai, vai Blu, blu Blu Lei è blu Gliela lasciamo, no? Siamo gentili noi Ti prendono pure in giro, Kerem Infatti ci vuole la vendetta Ma se mi hanno fatto le carte Guardi, guardi, guardi le mie carte, Mark Mark, pensaci tu a vendicarti Guardi, verrà una bella vendetta Porca miseria Se mi vendico Va bene Allora Oddio Aia Io la sfrutterei dopo quella carta, Ferre Dici Guarda che ho iniziato la comunicazione Eh, ma poi capisci Eh no, che poi sì Poi domani Facciamo così Va bene, va bene, va bene Va bene Perché se non se poi mi avessero sfidato Le avrei prese io Vabbè Va bene Potrebbe essere quella lì Questa, secondo me Brava No Oh, ragazzi siete cattivi Voglio giocare Ti ridò le tue carte Perfetto Siamo a posto Oddio, cosa faccio? Usala Vai, vai, vai Vai di uno Vai di uno Ok E ansietta, ragazzi Ce la facciamo La portiamo a casa Ok Ruffa Spero non abbia rosso Va, non lo so Non ha rosso Assolutamente Eh, devo passare Eh, cavolo Ah Yes Allora Bene, il rosso ce l'ha L'ha scelto lei Facciamo così No, Stef Ho paurissimo Hanno vinto Hanno vinto Sì Perché abbiamo vinto Aspetta Uh Pesante No Questa è super Dai ha vinto Super unexpected Ma ho proprio vinto Marco non ha il coraggio Di si fare nulla Anche perché c'è la carta rossa E quindi non può neanche pescare Dove solo subire Io lo pesco No, non mi interessa Santa ha vinto Ragazzi Che mossa Ragazzi Fai schifo Che mossa Ragazzi Queste regole comunque Dello zero Non vanno per niente bene Non ha senso di esistere Ma se uno se la gioca bene Ma se uno se la gioca bene Non ha senso Ma se una carta grazie al sette Scusami Io dico soltanto una cosa Questa partita qua Io ho detto La regola dello zero Non del sette Da campioni L'abbiamo giocata Io ho detto Ma se l'ha perfetto Non se lo meritavano Non hanno fatto niente Hanno solo rubato carte Hanno solo rubato carte Sto provando due carte gratis Oltretutto Allora Ne dobbiamo parlare Le mie carte Non le avevo viste Allora Allora Io sono allibito comunque Io sono obbligato Sì Non è minimamente corretto Perché altrimenti Me la contesta Quindi Adesso Terrei tu queste Poi ce le gestiamo bene In base Mi fa male il cuore Eh lo so Eh ma cosa gioca Non usarla Usa sempre blu Perché se poi te la contestano È un disastro Eh ma ho quel Quel blu Va bene Me la ridai Facciamo Ok va bene Continuiamo a tenere le biebine Vabbè Il gioco dei mimi fanno Esatto Vai fate quello che volete Allora Allora Credo che Marco Non abbia neanche Beh io direi Di partire gentili Dato che qua ci criticano Le regole di gioco Insegniamo un attimo Brava Pene pesca ne sei No Vabbè ci ho provato Vabbè vabbè Più carte abbiamo Mentre Infatti guardale Guardale Orea Vi voglio proprio vedere Io vi ricordo Che prima eravamo In netto svantaggio Vabbè poi rubate le carte altrui E vi lamentate Perché gli altri vincono Rubando le carte Tecniche da campioni Si è rimasto malissimo Io l'ho detto Ah altro Va bene A me va bene Tu peschi Io rimango con poche carte E tu peschi Esatto Questa è la strategia Ok Ok Ottimo Marco posso Marco posso Quanto vuole Su di me Sono un pozzo Senza fondo Allora Mettiamo Un bellissimo verde Che a Ferre Piacerà un sacco Talmente tanto Che ha pescato Infatti Da quanto era bello Allora A Ferre non piaceva il verde Giusto? A verde Sto infame Io non ho niente Non credo Ma che strategie Mamma mia Ragazzi Saprete la vinta Stef Hai solo fortuna Guarda Sei ridicolo Non sai neanche giocare a uno Non sai neanche le regole Se il gioco non ti aiutasse Non sapresti manco le regole Dal vivo non sapresti fare nulla Vorrei giocare con le regole classiche Eh infatti Voglio proprio vedere Che non ci sa giocare Le regole classiche Non sai neanche che cos'è uno L'ha scoperto due giorni fa Ma porca miseria Ferre non ammetti Che con la visione Delle doppie delle carte Stef è più strategico Adesso mi prendo quelle di Marci A caso Così Ti prego Tira la stancata Se la merita Che mossa Tiragliela Non mi interessa Perché tanto poi loro Alla fine non sono le carte migliori Quindi Ok Allora facciamo una cosa Aspetta eh Facciamo con calma Mi riprendo le tue di prima Ferre tranquilla Era meglio Ha fatto uscire i crediti Sono mie Datemi quelle di donate carte Sono mie Io l'ho detto Che sono regole Che non hanno senso Di esistere Guarda è meglio Che hai fatto Quello che hai fatto Guarda Eh non so che fare Facciamo così Vai scelicolore È indifferente Ferre Allora Basta sto verde È colpa sua Che cosa ti devo dire A noi piace il rosso Ferre ma perché ne vuoi pescare sei Ma poverino Non mi interessa Preferisco sfidarti Perché tu sei in fame schifoso E poi più carte Meglio è Tanto non ne avevo Quindi Oddio ragazzi Allora Aspetta che facciamo un cambio Amici Scusatemi Ma mi servono le vostre carte Ok Che belle cartine Che ha Ferre Ok Non sono male Tante cose cattive Ci sono in quelle carte Non sono male C'è cattiveria Ste carte Cambio di giro Mi piace Eh oh Quello ho pescato Va bene Ottimo Va bene Ottimo Ottimo Uh Uh Non ho chiamato Allora Troppo felice No ragazzi Eh Io posso fare questo Uh Non ci credo Grazie Mark È subito Io Non posso dirlo Ma l'ho pensato Sappiatelo L'ho pensato Aiuto E quello non ha chiamato l'uno Che imbecille Era troppo felice Questa mossa di DeMar Che è stata Geniale Aspetta Geniale Mark E cosa vuoi pensare Metti Verde Tra le 18 carte Può anche scegliere Vabbè Secondo me Allora Eh Me li prendo Va che non si sta mai Sì Prendi Prendi Me li prendo Speriamo non ce l'abbia Che ti devo dire È andata bene Proprio fare così No Pesca No Lo stavo aspettando Siamo più tranquilli Siamo Dopo la chiamata Uno più dieci Va bene Steph Con calma Guarda Adesso ci recuperiamo Andiamo proprio safe qua Allora Aspetta un attimo Soprattutto Marci No Ma tranquilla Fede Sono solo 15 carte Appunto Cosa vuoi che siano Ok Sicuramente Marco il blu ce l'ha L'ha chiamata veloce Bisogna cliccarlo Prima di buttare Metti verde Infatti Tanto sappiamo Che al momento Quello è un colore che Che non ha Allora Facciamo così Guarda come Cantichi Facendo finta Di stare tranquillo Ok Steph Smetti a disparmi Zero Attenzione È così che si gioca A rosso Sì Lo so E quindi Ok Facciamo così va Dai Steph Ottimo Ottimo Vero Ok Tieni sul blu Tieni sul blu Sappiamo il colore di Fede Ok Mi pare fosse il 3 rosso Quindi non mettere mai un 3 Il 3 rosso Fede pesca Perché pesca? Ah no scusa Mi ho premuto uno per me Mi sono incasinato Non stai dicendo Eh ho sbagliato Pecile Riesci? No Faccio il terzo verde Ok Ok Grazie Marci Urga Va bene Va bene Va a buttare qualcosa per Steph Buono E non ho niente Questo ha verde ovviamente No ma non ha verde Calma Mi piace ragazzi No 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 E vedi giallo? Eh sì Giallo? Eh mi tocca fa così Rosso? Non ha rosso però Marche Che partita? Io faccio così Mi sta venendo l'ansia Ok Ok Eh tutte e due cartacce avevano Ebbe giallo Allora Andiamo qua Che così fai quella carta lì Sì Sì Raga sto odiando questa partita Cosa vuol dire quella carta lì? Quella cosa lì? Eh oh adesso capirai Vai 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 Perfetto Adesso Facciamo così Ma siamo tutti così Ma io non so che fa Niente Metti il colore che pensi Ma hai sbagliato Sono scemo No Cosa vuol dire? Come hai fatto a sbagliarlo? Sbagliato L'ho lasciato fare una cosa Non so Ho pensato Non ho parole Non ho parole Ho pensato ad una cosa Ho fatto l'altra Sono allibito Linciatemi per favore Aia Ha vinto a fare Ha vinto a fare Puoi pescare te però? Sì Non ci credo Non ci credo Ma io non ci credo Non ci posso credere Perché mi ha fatto cliccare uno? Non potrei vedere prima di mettere la carta Non ci credo ragazzi È tutto bellissimo Mark cambia colore che c'ha blu Tranquilla Ok Tranquilla Che paura Ma non c'ho niente io Dai ma c'è Mi sto per uccidere Quanto c'ha blu Adesso siamo tutti Io sì ma lui? Non ho niente Non so che fare Non ho niente È giallo No Metti il tuo colore Bravo Dillo così che è meglio Va bene così Ok Mark è proprio zitto No sto pensando Ma non posso fare nulla Manco io Non ho niente Ragazzi Di nuovo Avete solo fortuna Quella che fa schifo davvero Sto gioco Io voglio giocare con le regole Allora Allora Quel set è stato proprio incredibile Ma Vi garantisco che prima lui aveva il più 4 Mark avrebbe saltato il turno Bastava che metteva celeste Io avevo solo una carta Vabbè anche io avevo le carte per finire Quindi che cosa vuol dire? Ma sei zitto Non ha senso il tuo ragionamento Ma guarda Ragazzi Ci fermiamo così Supremo Abbiamo capito Qual è il team che vince Solo per fortuna Perché ne che sai giocare a uno Va bene Qua sotto come in altri video Iscrivetevi al canale Cappellina E ci vediamo al prossimo video Ciao ciao